cercheremo di dare anche una... Cornetto gli hai comprato. In piazzetta la 1 Paniccia Mauro. Allora sindaco, ti chiedo una cosa. Tu stai Antonietta? Non l'avevo vista. Allora facciamo una cosa. Il ragazzino il pilota dei 15 anni chi lo premia? Allora Antonietta lo premi tu. Allora io adesso ti chiamo il terzo classificato Sabellico Paolo.